Cari telespettatori, siamo in diretta, allora potete intervenire, come sempre potete mandare i vostri messaggi, fare le vostre telefonate oppure scriverci. Parliamo con l'ANCI del Veneto, parliamo con i sindaci di alcuni comuni del Veneto e questa volta il tema verte sull'edilizia scolastica, sulle scuole, in modo particolare di competenza e di pertinenza dei comuni. Protagonisti odierni, Lorenzo Piotto, ben arrivato qui con noi, che è vice sindaco del comune di Fontaniva. Ben ritornato Giuseppe Costa, sindaco del comune di Vimiana, grazie anche a lei, e ben ritornato Egidio Cecconello di Pozzoleone, ben arrivato anche a lei signor sindaco. Allora, vediamo un po' di fare il punto della situazione. È stato un po' il punto di partenza anche della prima visita del nuovo Presidente del Consiglio Matteo Renzi, quella di entrare nelle scuole, visitarle direttamente e di mandare anche un appello in modo tale che si tenga conto di quella che è la base per l'educazione dei bambini, un luogo anche sicuro, ma un luogo che deve essere un punto di crescita e di sviluppo. Una provocazione, alcuni hanno detto, una manovra di comunicazione strategica, insomma, poi vediamo se concretamente qualcosa è successo. E qualcosa di fatto di interessante c'è stato. E allora io vorrei proprio partire con i nostri presidi del territorio, che sono i sindaci, che ci raccontino un attimo che cosa hanno riscontrato ed affrontiamo un po' questo tema delle scuole, perché effettivamente non se ne parla mai, veramente non se ne parla mai, attenzione, ma sono in situazioni non sempre privilegiate. Però è un tema molto sentito e molto delicato, direi. Se pensiamo che la maggior parte delle scuole italiane è fuori norma, questo è un punto di partenza molto delicato. Il fatto stesso che Renzi abbia messo a disposizione delle amministrazioni locali 3,7 milioni mi pare per ristrutturazioni degli edifici scolastici. Fra l'altro sembra, però qui attendo conferma, che questi 3,7 milioni siano svincolati dal patto di stabilità, perché altrimenti saremmo messi in grande difficoltà comunque. Avevo capito anch'io che era qualcosa, questo sembrava, dopo però giustamente il dubbio viene. Questa credo che è un'iniziativa molto ma molto importante. Noi non possiamo permetterci di avere dei ragazzi che vanno a scuola in strutture che non sono a norma, che possono causare qualche danno ai nostri ragazzi che vanno a scuola, nel modo più assoluto. Un esempio pratico, noi stavamo portando avanti un progetto di ristrutturazione di una vecchia scuola, la scuola elementare Petrarca, una scuola che è del 50, quindi ha oltre 60 anni di vita, scuola che non ha mai subito o solo parzialmente qualche ristrutturazione, quindi immaginatevi voi in che situazione verte quell'edificio scolastico, anche in tema di sicurezza, anche in tema di costi di gestione, certamente, noi spendiamo l'ira di Dio di riscaldamento. E infatti abbiamo fatto un progetto di ristrutturazione che riguarda soprattutto il risparmio energetico, sostituzione di tutti i serramenti, l'impianto di riscaldamento, il cappotto esterno, eccetera. La notizia che Renzi ha messo a disposizione questi fondi è capitata ad hoc. Noi abbiamo immediatamente fatto domanda al Ministero, una semplice comunicazione via mail dicendo il nome della scuola, l'importo di cui avevamo bisogno. Allora, noi avevamo la disponibilità per la ristrutturazione energetica, però volevamo anche contemporaneamente sistemarla sotto il profilo sismico. Questo è un altro aspetto importante, la sicurezza sismica nelle scuole. Quindi abbiamo aggiunto questo progetto e abbiamo inviato i dati al Ministero. Questo il lunedì. Un fatto eccezionale, direi, il sabato mattina, e poi fra l'altro di sabato mattina il Ministero, sembrava uno scherzo, il Ministero ci chiama direttamente chiedendo ulteriori informazioni, noi gliele abbiamo fornite, quindi credo che questa iniziativa sia partita col piede giusto e stia andando nella giusta direzione, speriamo. Quindi voi avete avuto questa chiamata dal Ministero che chiedeva dei ragguagli ulteriori? Certo, sulle notizie iniziali che noi avevamo dato via mail hanno chiesto delle conferme, ci hanno chiesto se avevamo avuto dei contributi per questo tipo di intervento e se l'eventuale contributo o i mezzi che avevamo a disposizione avevamo bisogno di un ampliamento del patto di stabilità.
Quindi questo sta a significare, o almeno speriamo che stia a significare, che questi fondi vengano svincolati appunto dal patto di Però se vi stabilità. hanno chiesto un ampliamento del patto di stabilità vuol dire che davano per presupposto che dovreste restare nel patto di stabilità. No. Beh, adesso non si sa, non si sa di preciso, non si sa di preciso. A voi cosa è successo? È successo esattamente la stessa cosa. Noi abbiamo risposto come il collega ad una lettera che aveva inviato a Renzi, presumo a tutte le amministrazioni, chiedendo appunto se vi era la volontà da parte delle amministrazioni di intervenire su una scuola, insomma, sia per un discorso antisismico, sia magari per un adeguamento di tipo strutturale, sia magari come abbiamo fatto anche noi, puntando sul discorso del risparmio energetico, perché noi abbiamo allora fatto questa comunicazione anche noi al Ministero dicendo che abbiamo bisogno di ampliare la scuola che già abbiamo, che è abbastanza recente la nostra perché l'abbiamo inaugurata 9 anni fa, però per nostra fortuna insomma, i ragazzi che la frequentano sono in continuo aumento, quindi abbiamo bisogno ancora un po' di allargarla. E poi abbiamo inserito appunto il progetto di fotovoltaico che va appunto in linea con quanto diceva il collega del risparmio energetico. E anche noi abbiamo risposto martedì, quindi un giorno dopo, e con mia sorpresa, anche per quanto mi riguarda, lunedì pomeriggio ho ricevuto questa chiamata da parte del Ministero, cosa che credo che sia una novità assoluta. Tra l'altro lei è rimasto smarrito, diceva un po' sì, perplesso, pensavo fosse uno scherzo. Pensavo fosse uno scherzo perché dall'altra parte appunto hanno risposto dicendo che era il Ministero, quindi la telefonata partiva direttamente da Roma, siccome che credo che noi sindaci telefonati direttamente da Roma non ne riceviamo quasi mai o mai, voglio dire mai, quindi oggettivamente è stata una novità ma positiva, voglio dire, anche a me. Hanno chiesto, a me a dire il vero hanno chiesto se chiaramente intendevo che questo genere di investimento fosse completamente escluso dal patto di stabilità. Naturalmente ho detto di sì, perché sennò noi siamo anche un comune piccolo sotto i 5.000 abitanti, è evidente che se dobbiamo rispettare il patto di stabilità noi non riusciremo mai a fare questo tipo di intervento. E poi alcuni altri chiarimenti, insomma, quindi confermo il fatto che questa è una grossa novità. Mi auguro che l'attuale Primo Ministro abbia la forza di portare questa sua iniziativa fino in fondo, perché oggettivamente sarebbe un segnale importante. Sarebbe un segnale positivo. Assolutamente. Passo anche a lei subito, un attimo c'è una telefonata. Pronto? Sì, buongiorno, sono Luigi. Da dove chiama? Da Padova. Prego, signor Luigi, dica. Saluto i sindaci ospiti. Buongiorno. Ricambiamo. Grazie. E a me piacerebbe che una volta tanto, oltre a queste soluzioni che stanno venendo avanti per la scuola, venisse avanti anche qualcosa di responsabile per quanto concerne i servizi tecnici dei comuni, cioè chi sbaglia deve pagare. Insolito. Noi abbiamo visto in questi anni servizi televisivi dove le scale che sono un'uscita di sicurezza non sono su una porta finestra per esempio, ma i ragazzi devono salire sulla finestra per accedere alla scala, no? Ora, oppure ascensori con le porte dove non entrano nemmeno le carrozzelle per i disabili, oppure delle gradinate che non hanno nemmeno gli scivoli per i disabili. Ecco, tutte queste cose qui, soprattutto là dove queste cose vengono fatte e dovrebbero essere fatte con tutti i crismi relativi alla sicurezza, ai disabili, tutte le cose così, che ci fosse qualcuno che paga in questo paese. E invece no, succedono i problemi, vengono denunciati e tutto va in fanteria. E i cittadini cornuti e mazziati. I ragazzi che vanno nelle scuole peggio che andare di notte, perché si figuri lei un ragazzo che deve uscire, che c'è un problema relativo alla sua sicurezza, che deve uscire e la porta di sicurezza è una finestra. Cioè già la porta e la finestra sono una cosa diversa. Certo si può uscire, uno si può buttare dalla finestra come si può buttare da una porta, però insomma trovo fuori luogo la cosa, e soprattutto non mi risulta che qualcuno che ha fatto questi lavori abbia pagato. Paga mai nessuno nel nostro paese.
Buona giornata. Grazie, grazie del suo intervento. Allora risponda lei a questo punto l'osservazione. Dunque, ora io non posso sicuramente fare riferimento alla situazione di Padova, ecco, io conosco Fontaniera, sicuramente chi si adopera o... No, ma ha parlato un po' in generale, generale, di certo, situazioni certo. che sappiamo peraltro si verificano, perché certo. dopo cosa mai do la parola? Ecco, la risposta che posso dare è sicuramente sì, ci deve essere sicuramente un'attenzione da questo punto di vista a chi sbaglia. Gli ambienti scolastici, come si diceva poc'anzi, sono sicuramente ambienti che richiedono una certa attenzione e che, se curati opportunamente, danno anche dignità sia all'alunno sia alle famiglie. E quindi manifesta una presenza dello Stato, dell'ente pubblico, attenta e precisa su questo aspetto della cultura e dell'istruzione, che è appunto la base fondamentale per la crescita del nostro Paese. Atteggiamenti dal punto di vista della sicurezza, appunto, sì, io immagino ci possono essere delle situazioni di questo tipo. A Fontaniva noi, ecco, nell'arco di 10 anni, io faccio parte dell'amministrazione che ora è al secondo mandato, in via di conclusione a maggio. Nel corso degli anni abbiamo messo in piedi una serie di interventi anche dal punto di vista della sicurezza. Per esempio abbiamo investito circa 500.000 euro nel mandato 2004-2009, in parte finanziati anche da contributi regionali, e per esempio, ecco, su questo aspetto possiamo dire di essere fortunati. Fortunatamente in quel periodo non c'era ancora la situazione economica attuale, non c'era ancora la pressione così insostenibile del patto di stabilità come è oggi. In ogni caso, ecco, ci siamo prodigati per fare questo, e anche nel mandato corrente abbiamo fatto sì che alcune iniziative, anche per quanto riguarda la consistenza sismica, appunto, degli edifici fosse affrontata con un'iniziativa sempre finanziati in parte appunto dalla Regione. Per circa 400.000 euro siamo riusciti ad intervenire su 2 dei 4 plessi scolastici che abbiamo appunto a Fontaniva. Fontaniva ne conta 4, si tratta di una scuola media. Quanti abitanti ha Fontaniva? 8.400 persone grosso modo. Però voi non avete avuto la chiamata del Ministero? No, ecco, sfortunatamente noi non siamo stati, però non siamo stati chiamati. È il numero, quanti abitanti no, ha? noi facciamo 3.000. Quindi, infatti c'è stato un po' quindi, una ecco, infatti si discuteva poi prima. Perché tu sia una... esatto, quale dovesse essere il criterio appunto per un po' più tardi, per quindi la telefonata. Esatto. Ecco, quindi noi comunque abbiamo presentato, abbiamo risposto ovviamente all'invito e alla lettera ricevuta appunto dal capo del governo. Anche noi abbiamo individuato a suo tempo, ma non più tardi di qualche mese fa, un intervento su una scuola elementare dislocata presso una delle frazioni, San Giorgio in Brenta, un intervento per 500.000 euro che appunto prevedeva sia la ristrutturazione dal punto di vista antisismico, sia anche l'efficientamento energetico, perché appunto come dicevano i colleghi, effettivamente una delle voci di spese preponderanti, ecco, nei nostri bilanci è appunto il sostentamento dei nostri edifici scolastici per quanto riguarda i consumi. Ma anche poi, tra l'altro, penso anche dal punto di vista educativo a questo punto, perché poi certo, la scuola anche è il primo esempio per le giovani generazioni. Esatto. L'aver toccato con mano e aver vissuto parte della propria giovane esistenza in un luogo dove per il riscaldamento, per la coibentazione, eccetera, ci sono determinati criteri magari innovativi perché sono stati applicati, ti è di monito un domani per saperne la valenza, fare il confronto dove stai a casa, però voglio stimolare i genitori stessi per crescere con una mentalità diversa. Perché se tu sei il primo che sei in una scuola dove fa aria da tutte le parti, il termosifoni di un secolo fa e tutto, sei il primo ad adattarti a qualsiasi situazione, quindi è anche qualcosa di educativo, fortemente educativo, cioè toccare con mano e non solo teoria. Vi do subito la parola, un attimo solo. Pronto? Pronto, buongiorno. Buongiorno, da dove chiama? Intanto sono Bianco Daniele. Sì, dica tutto. Chiamo da Vedelago, provincia di Treviso, il mio paese è Albaredo. Sì, dica. Oggi è 17 marzo, ho chiamato proprio la scuola elementare. Vedi Elena? Sì, dica. Io ti conosco quando eri ancora... Ma mi dica faccia la domanda ai nostri ospiti, faccia l'osservazione. Agli ospiti dico, le scuole. Allora, le scuole, ho chiamato stamattina le scuole elementari di Vedelago, quelle elementari, dopo c'è le medie, io ho fatto le medie e venerdì sono da padre Mauro a Savatronda, un sacerdote che mi ha fatto scuole medie, padre Mauro. Va bene, ma cosa ha chiesto? Aspetta Elena. Sì. Fermati un attimo.
per rispetto di TV7. Ecco. Dai. Ecco, brava Elena. No, brava. guardi, se lei non parla velocemente, devo toglierle la linea perché non possiamo. Parlo Dai, velocemente. dica. Allora, stamattina ho chiamato le scuole elementari di Bedelago e ho parlato, e non c'era direttrice, non c'era pedagogista, ho parlato con Dana. Mi fate una cortesia, mandate i saluti a Dana, che li ho mandati io come papà ex a Dana, che mi ha accolto gentilmente e dice cosa stai facendo? Va bene. Vai al tuo posto. Va bene, grazie del suo intervento. No, non lanciare possiamo più, queste chiedo cose. dalla regia, ma non possiamo, deve fare la domanda subito, se no non possiamo intrattenerci troppo al telefono. Le avevo portato via la parola, signor Sindaco. Cioè, ci dispiace per il telespettatore, ma bisogna essere sintetici, fare la domanda, altrimenti... Il tema che stiamo trattando stamattina è un tema veramente molto delicato, è molto difficile. Diciamo che noi abbiamo una situazione degli edifici scolastici che è molto critica. I dati che ho io, solo il 47% delle scuole risulterebbero a norma. Ma qual è il problema? Dove? Questo a livello, a livello nazionale. Ma dove sta il problema? Allora, siccome è a capo delle amministrazioni la manutenzione ordinaria e straordinaria delle scuole, e la verifica statica delle scuole è un problema perché noi per esempio non abbiamo nessuna certificazione in merito alla verifica statica delle nostre scuole. Ma perché, non ce l'ha? Sì, ci sono state continue proroghe da parte del Ministero e credo che anche l'ultima milleproroghe abbia prorogato ulteriormente la scadenza che era prevista. Ma la difficoltà dove sta? Nel momento in cui il Comune dà incarico a un professionista di verificare la staticità della scuola e il professionista dichiara che quella scuola non è diciamo a norma, cosa succede? Io ho l'obbligo di chiudere quella scuola, ma al di là dell'obbligo di chiudere quella scuola ci vuole l'impegno finanziario per rimetterla a norma. Quindi subentra la difficoltà di reperire i fondi per sistemare la scuola, ma se anche noi riuscissimo a reperire i fondi di quella scuola, il maledetto patto di stabilità ci vincola e che non riusciamo a spenderli poi alla fine. Ma io credo, spero che il Presidente del Consiglio, essendo stato sindaco fino a ieri, questo problema, per quanto sia di una città diversa, perché Firenze senza dubbio... ma credo che i problemi siano analoghi in tutta Italia. Dico, per quanto grande sia una città, abbia margini maggiori, eccetera, quelli siano i problemi. E forse se ne è fatto capo proprio alla luce di un'esperienza, o avrà i figli propri, che sono in una scuola che magari perde tocchi da tutte le parti. Ma lui, avendo fatto il sindaco per tanti anni, conosce molto bene queste problematiche. Ecco, questo però credo che sia anche le semplici cifre che voi avete snocciolato con grande tranquillità, in realtà sono importi di non poco conto. Certo. Attenzione, che però d'altro lato, e guardo sempre anche l'altra faccia della medaglia, muovono anche un'economia interessante. Bravissima. Esatto. Perché qui stiamo parlando di soldini, che vuol dire sono manodopera, vuol dire aziende che in questo momento sono ferme lì, e poi c'è anche il discorso che bisogna vedere se poi è applicabile alle scuole, di ampliamenti possibili o quant'altro, perché c'è anche il piano altro aspetto. Infatti nel nostro piccolo, solo per sistemare la scuola Petrarca, andremo a spendere circa 330-350 mila euro. Ma questo 350.000 euro noi, altrettanto loro, esatto. Potrebbe rimettere in moto un po' quell'economia che risulta stagnante da tantissimi anni. No? E tra l'altro penso, dopo andiamo subito in pubblicità, non in nero, perché ovviamente voi avete carta certificata, esatto, e avvalorando quelle aziende che sono un po' più serie, quelle più strutturate, quindi anche un certo modo di concepire le ristrutturazioni che non è che magari c'è. Torniamo su questi discorsi, se avete suggerimenti, idee oppure delle segnalazioni interessanti da fare, chiamateci o mandateci messaggi tra poco.